Io e te danzo lì Ma cosa stai dicendo? Io sto già morendo Sola ad ascoltarti Soli Dimmi per chi pianga E per che cosa prego E io domani se te Tu mi lasci su una Ma per colte sia dai Che fai? Le giri a questa? Non lo so vediamo Sto valutando perché c'è un momento del brano che mi piace e mi interessa molto Vediamo dai Grazie E allora qua Dai gira o non te gira Eh no che mi gira Aspetta un attimo Devo sentire per bene la canzone Perché Vai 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 Perfezione Vai Vaga Vediamo sopra Tutto oltre che la voce Gli occhi Fami uno sguardo Fammi uno sguardo Divertita Un po' di emozione iniziale Che è successo? Non lo so Strano ma vero Ma io Mi sono persa Allora alla fine le hai convinti? Sì sì Tutti Strano ma vero Tutti Dai man play Bucca lupo alla prossima Dai Bucca lupo alla prossima Lo sai Ti sento Tanto Vieni Giulia Vieni Allora grande Che vocina Anzi che vocione Ti sei emozionata? Eh un pochino Un po' L'hai sentita? Sì Hai emozionato Ho visto un po' Sì sì Quindi si è accordo Con questa Giulia Adesso ricominciamo Con quale canzone? Dai dammi un'anticipazione Adesso mi voglio Gary Wright Che è una canzone Di Clio Originale di Clio Bene Allora in bocca al lupo E buon divertimento Piccolina piccolina 20 anni C'è sta vocione Eh Ti diverti Mi diverto Sì Ti dà che sul palco Sicura Tranquilla Ho già cantato Sui palco L'emozione c'è sempre Però alla fine Se ti lascia andare Silenzio per favore Grazie Grazie mille In bocca al lupo È il momento del Sì Non più Non più Non più È il momento del Vivo Sì Non più È il momento del Non mi riesco a dire le parole di rumore, sono in grado di cambiare il mondo che non ero in grado di vedere. Ed è più dolce, la paura se mi piano in tuo braccio, esco a sentire anche il profumo della notte, mentre continui a sorprendermi. Ti esegno una finestra tra le stelle da divinere con il cielo, la prima del mondo è un istante, io ti regalo il mondo, facendo puoi scoprire che l'ossigeno che arriva dritto al quale. E non sentire bisogno più di niente E non sentire bisogno più di niente E' ora, penso sia ora, sì. Grande, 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 buona motivazione. Il lupo, per l'età che hai, grande carriera, grande successo, si avrà, fidati. Vediamo, grazie mille. Grazie mille. Grazie per la visione Grazie per la visione Il look sì però, la comodità prima di tutto 15 anni, già avevi affrontato un palco? Sì sì sì, parecchie volte ho fatto vari concorsi, anche varie esibizioni in live Quindi sì, però era la prima volta che facevo questa canzone dopo averla suonata per un po' di mesi con i miei palazzi Allora togliere le scarpe ha fatto bene? Sì, un pochino si è allentato un po' l'attenzione You never know if you never try to forgive your past It's simply be mine I dare you to let me be your one and only you I promise I'm perfect I dare you to let me be your one and only you So come on and give me a chance I dare you to let me be your one and only you Hold them up Until the inside If you know what you might You dare I dare you to let me be your one and only you I dare you to let me be your one and only you How it feels the whole you pose and now you tell me Reach out a road to a few go It's only why I'm scared Cause I've been here before And if you never want I'll let you go You never know if you never try to forgive your past I dare you to let me be your one and only you Ma a lei, a lei da mi dire? Vieni qua, vieni qua, vieni qua Allora, alla grande Allora, alla grande sì Sei divertito, visto che è sfogata Io con te non vorrei mai litigare C'è una voce che spacchi tutto Come 20, quanti anni hai? 19 Ma è la prima volta che hai qualche esperienza canone per questa? No, ho partecipato anche a Antigliani, al Festival di Ostia Allora, in bocca al porto, quest'anno Vai Allora, in bocca al porto, quest'anno è stato un po' di più Allora, in bocca al porto, quest'anno è stato un po' di più